Salve ragazzi e benvenuti su hardwareready.it. Oggi recensiremo per voi e parteciperemo al lancio della nuovissima Corsair K60 RGB Pro, una tastiera meccanica con i nuovi Cherry MX Viola. È la prima volta che posso mettere le mani sugli Cherry MX Viola, sono molto, come dire, interessato a questa nuova tipologia di Cherry. Allora, la confezione è molto piccina, come si evince perfettamente dalla cosa, vedete, molto piccola rispetto magari alle grandi K95, K70, eccetera, eccetera. È una tastiera, come si vede dalla foto, senza poggiapolsi, ma con il tastierino, che per molti è qualcosa di irrinunciabile. La tastiera è compatibile sia con PC che con Mac che con Xbox One, come riportato anche qui dalla descrizione. E ovviamente come al solito sulle tastiere Corsair troviamo, come avevo detto prima, gli Cherry, quindi abbiamo abbiamo sempre uno switch di qualità, abbiamo i tasti RGB con illuminazione a singolo tasto, inoltre con illuminazione amplificata che tende appunto a mostrare il colore anche intorno al nostro tasto. Ma bando alle ciance, apriamolo un pochettino e vediamo cosa c'è dentro. Allora, libretto di istruzioni che non può mancare, con le indicazioni maggiori. La tastiera è ovviamente compatibile col software Corsair iQOO, quindi praticamente potrete andare a modificare tantissime cose, creare macro, modificare l'illuminazione RGB a secondo di le vostre preferenze, eccetera eccetera. Allora, estraiamo questa, togliamo la confezione. Nella confezione c'è soltanto ovviamente la tastiera col cavo e il nostro libretto di istruzioni, che però non ci interessa. Molto bello il cavo, molto bella la porta USB, il cavo è molto malleabile, abbastanza lungo. Abbiamo i piedini gommati sui diversi lati, abbiamo ovviamente i gommini per tenerla abbassata, sia per alzarla con gli appositi piedini. Allora, vediamola frontalmente. Tastierino numerico sulla destra, come al solito. Non abbiamo tasti macro, ma possiamo impostare i tasti F, eccetera eccetera, attraverso il software iQOO per sfruttare tutto quanto al meglio. La tastiera, il rumore è questo qui, quasi inudibile. Poi andremo a vedere il tempo d'attuazione, eccetera eccetera. La posizione abbassata non è proprio per me, mentre invece se solleviamo il retro della tastiera, a mio parere è molto più ergonomica, molto più bella da utilizzare. Abbiamo qui sopra riportati i tasti funzione principali, tra cui è il mute, aumentare il volume, diminuire il volume, stop, mettere pausa o play a una canzone, cambiare titolo, eccetera eccetera. Abbiamo 4 LED di stato che indicano se state usando il blocco maiuscolo, il blocco numerico, eccetera eccetera. Nulla ragazzi, adesso ovviamente un'altra cosa da notare è che è veramente dura. Diamo un corpo in metallo nella parte superiore e la parte in plastica nella parte inferiore. Come potete vedere da qua, sperando la telecamera metta a fuoco, abbiamo queste strutture bianche con i tasti che non so se si levano, vediamo, non vorrei fare danni. Ok, sì, si leva, ecco qua. Abbiamo questa struttura bianca che permette evidentemente all'illuminazione RGB di potersi rispondere più semplicemente, e qui abbiamo il tasto che va veramente leggero nella sua pressione. Ecco qua, rimettiamo il tastino, perfetto. Allora, adesso poi nel proseguo del nostro video vi mostrerò l'illuminazione RGB. Per sapere invece come ci siamo trovati con la tastiera durante sessioni di scrittura, sessioni di gaming, eccetera eccetera, vi rimando poi al nostro articolo. E vi ricordo che stiamo parlando della nuova K60 Pro RGB di Corsair, un'altra tastiera molto interessante con la solita qualità Corsair. Passiamo alla parte dell'illuminazione RGB. Allora, proseguiamo il nostro video vedendo l'illuminazione RGB. Adesso c'è la solita onda RGB, come potete vedere
il produttore parlava di una luminosità estesa ed effettivamente i tasti non sono luminosi soltanto nella parte centrale, ma offrono una luminosità totale. Si vede anche i lati, come potete vedere mi illumina il dito, eccetera eccetera. Adesso vediamo qualche effetto. Ce ne sono tanti già preimpostati. Nella recensione troverete un elenco preciso dei vari effetti che si possono impostare. Ad esempio questo qua fa scorrere i vari tipi di colore. Si possono impostare i colori statici, i colori intermittenti, le onde dei singoli colori, sempre più veloci, sempre più lente, vedete la pioggia, eccetera eccetera. Diciamo che il software IQ offre una grande possibilità e una grande quantità di impostazioni differenti per quanto riguarda l'illuminazione RGB di ogni singolo tasto. Potrete creare con un pochettino di tempo e un pochettino di come dire, di saper fare dei profili completamente personalizzati che vi permetteranno appunto di andare a creare. Ad esempio potete impostare questa parte di un singolo colore, questa parte di un altro colore, creare un'onda, illuminare soltanto i tasti per giocare. Potrete andare a creare veramente tantissime tipologie di colori per una personalizzazione che si può definire unica per ogni singola tastiera. Inoltre, vabbè, il software vi permette di impostarne tantissimo, potrete andarne a scaricare tante dal sito Corsair o tante create da altri utenti, così da ottenere un'illuminazione unica per il vostro prodotto. Come potete vedere, l'illuminazione è molto forte, si può aumentare la velocità senza nessun tipo di problema e vedete, io cerco di farveli vedere da vicino in modo tale che capiate la portata. Vedete, l'illuminazione è veramente molto forte, anche in questa stanza dove diciamo la luminosità non è poca, però come potete vedere la tastiera si vede anche in video molto ben illuminata. Per saperne di più sulla tastiera leggete il nostro articolo dove vi mostro come funziona l'applicazione IQ e poi vi parlo appunto delle prestazioni in scrittura e in gaming del prodotto. Grazie per averci seguiti e per aver letto, per aver visto il video sulla K60 RGB Pro di Corsair.